L'amore rende musico. Plutarco cita anche questo adagio, espresso in un verso trocaico. L'amore rende musico anche chi non conosce una nota. Ecco il suo significato. L'amore rende lo spirito vivo ed è il migliore maestro nelle arti e in tutto ciò che è soave. Socrate, nel Convivio di Platone, pensa che l'anima, immersa nel corpo, sia per così dire svegliata dal suo sonno dai pungiglioni dell'amore che le imprime i primi slanci verso il bene, come se la scuotesse da una sonnolenza senile. Per questo Platone dice anche di questo Dio amore che è pronto a tutte le esperienze, perché non lascia nulla di inesplorato. Ed è vero, scioglie la lingua un taciturno, rende affabile e seducente un timido impacciato, fa diventare coscienzioso un negligente. Riguardo a questo proverbio, ne è un esempio il racconto non privo di gusto di Boccaccio, se non mi sbaglio, che narra di un certo Cimone che, preso dall'amore per una bella, si educa alla raffinatezza e si appropria di tutto ciò che può di cultura e di buona creanza per timore che i suoi modi rustici la impauriscano. E in questo verso la musica rappresenta la cultura, quella che l'antichità consacrava alle nove muse. Nelle Bucoliche, Bione fa allusione a questo proverbio. Dopo aver spiegato in un gran numero di versi che le muse sono sempre le compagne dell'amore, aggiunge: «Ne faccio fede, questo detto non ci tradisce mai». Si può anche dare a questo proverbio un senso più esemplare, dicendo che l'amore per il proprio maestro è un passo non trascurabile verso il sapere. È anche possibile dargli un significato religioso. La carità ci insegna tutte le virtù, poiché senza di lei non si fa niente di moralmente buono.